Buongiorno belle anime. Oggi leggerò una mia poesia dal titolo Il dolce tuo sguardo. Un filo di vento passa attraverso sussurrando il tuo nome, socchiuto gli occhi e mi lascio collare da te, che mi sei dentro. Tutto è più lucente. Due farfalle colorate mi danzano attorno. E' il profumo del dolce tuo sguardo. Ciao belle anime. Un bacio sulla fronte. Alla prossima.